Mi chiamo Abu. Questa è la mia storia. La terra che si allontana, la terra che si avvicina. Rosa! Vieni dentro. Non ci entro. Le dico. Io voglio uno che deve evitare. O nero, o le rigide rosse. Lui è tornato! Forse con le mani, forse con le frecce, forse con le catapulte. Proibido il passo. La terra che si avvicina. La terra che si avvicina. La terra che si avvicina. Vieni dentro. Vieni dentro! Imposibile. Sì Sì Sì